A A A B B Vincenzo. Pronto? Oh, Bigie, come stai? Stai contento pure tu che mi piaciuto l'europeo? Stai tutto? Mi fa piacere perché vieni di ci sono tutte tossicate. Mamma mia, stiamo come un pazzo. Mo stai più tranquillo che mi piaciuto, stai un poco più. Che mi piaciuto l'europeo. Mi fa piacere. Oh, stiamo a sentire, piacere, io mi chiamo in un momento Mariolone Dragone. Tu chiama in successo servale, ci siamo tutti qua. Te, no, chiama alle tue in successo. No, chi quando chiama tu si mette subito a squadra, capi? Subito a rapporti, io chiamo Dragone, vai, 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 vai. Oh, Mariano, sei contento pure tu che mi piaciuto, siamo campioni tutti? Sei contento? Mi fa piacere. Oh, Enzo, bello, siamo più forti. Tutto bello, ma perché allegro, felice e contento a tutti e tre. E che se mi fa piacere che sia gioia mia, voglio. Comunque io a vedere tutti e tre insieme con lo stesso schermo ci vanno poco, ci va lo stomaco, per dire la verità, però. No, però non vi preoccupate, ci può passa, non vi preoccupate, una pinna, una cosa e pa. Comunque, no, volevo dire una cosa, ma no, state a sentire, sul fatto che mi è piaciuto, Marielo, scusa, ma, no, Marielo, ma sta qualcosa da te, no, Marielo, oh, sta una cosa da te che si muove, lì vedi un momento da no, spostati, fighi, spostati. Levati un momento, sta una cosa reda a te che si muove. Ma chi è? Ma i cicini di mano? Gigi, ma chi ci fate da te, Mariolo? Ah, sei qua, può fare l'ESIS. No, ma levati anzi. Gigi, oh, ma tu di chi? Ma Gigi, ma da qua. Gigi, ma chi le non può dirigere? Chi non sa che gente dice sempre, Madonna mia, Gigini di Maio, o Ceresso, o Fugasso, tagliazza la capa, capisci? Cioè, non può dirigere perché sei tu che... Mo ti vuoi mettere paura perché dai te lì, sì, lei non può dirigere, non ti preoccupare. Mariolo, ma dice Angela che pure se ci tagliano la capa, non fa niente, ci tagliano l'unica cosa che non ci serve, stesse tranquillo, non si preoccupare. Voglio comunque... No, volevo sapere, è venuto a sfottere la regina Elisabetta questo fatto che ha perso l'europea, che mo tenne 17-8 europei se vedeva, può stare tranquillo che prima o poi vince, a Johnson pure che state mettendo un po' a giro, che poi... No, ma non ci capite, ma Johnson non ci capite ancora, ma è chi le vaccini, chi le motori del parco, chi le lo sciampa. Io ancora non ci capite buono chissà che famiglia, quale famiglia fa parte su Boris Johnson, capite? Perché un poco, c'è pure un poco, c'è più capello perché qua a sciampa, però non lo sai perché pure un poco l'effetto del vaccino, un poco roglie motori, se lo vedo un poco, comunque io ti ho visto pure Sergio Mattarelli, stavo contento. Cioè, e capite che è vinto l'Europeo l'Italia. Non so come è fatto a capire, però è capito. Cioè, che poi, ma voi state, ci posso credere, state 3 ore scitate tutto da una botta. Ti hai fatto 3 ore di filo scitate. Ma che secondo me in dei 16 cose rossate c'erano misa cosa, a scossa in da 16. Sì, secondo me ogni tanto ci devono una buttata sotto lo sciutato, perché non è possibile questo fatto. Comunque io ci chiamo tutti e tre, volevo dire, ma hai visto un po' che tu bordello che è successo, che era la partita? Cioè, ma vi aspettava per un po' questo bordello o non ci pensare? No, invece è inutile che attacchi tu questo fatto di mascherina all'aperto, non si può bere la finale l'europea con la mascherina. No, non si può bere. Ma no, non si può luccare la mascherina innanzi alla bocca, invece, cioè prima ci hanno fatto mettere i bar, i tavolini e i piazze, migliaia di persone non collanate senza mascherina, ma vai trovando che erano nate la mascherina, sa gente,
Cioè, ma non si può luccare la mascherina, già quando tu pigli una questione con uno che ti avvicina e dici, oh, io, ma che sta qualche problema, già ti viene la scelta. Ma figurati per luccare per un gol nella finale dell'Europeo, cioè, capite? Non si può tenere, non si può luccare la mascherina innanzi a bocca. È come dicevi, ci sono un po' scornuti, è come a fare zinc e zang con tutta la mutanda. Cioè, ti capisci? Cioè, che si ci mise un po' di tempo per capire, Drago, tu soprattutto ci mise un po', fammi le CG, leva da nas, fammi le CG, non si ha capito, fammi le, scosta al logo, che ci mise un po' di tempo, in realtà, CG esce al logo diretto più. Comunque io, ci capito io, ma come feci a spiegare? È come se voi facessimo fare, cioè, è come a uno che ti fa una dieta e ci metti innanzi a pastiera di maccheroni, poi parole imbuttonate, poi potete affogate, che noi ce la faccio prima o poi da mangiare, capi? Se voi non tifosi ci mettete a preparare tutta questa roba, che, cioè, ma e ci capite, ma non siamo noi responsabili, cioè, non ci dobbiamo mancano potente ausiliare il traffico prima nei servizi a controllare, capi? Cioè, ti fatto fare tutto questo bordello, ma e ci capite, ma in tuo cervello che ci tenete? Ci capite, ma non ci tenete i neuroni, ci tenete i muschili che girano in tuo cervello. Ci ti fatto fare, ma scusatemi, ma se era fa una giornata rossa, se era fa l'11 luglio rosso in tutta Italia, zona rossa in tutta Italia, come ti fatto a Natale, Natale ci ti fatto fare la vigilia Natale rossa, la notte Natale, o bambinello è nato alle 10 la sera, o Capodanno ci ti fatto tenere un coprifuoco, Vicenza ci ha fatto bere solo un bicchiere d'acqua, Enzucci che faceva girare in macchina, ti ricordi, insomma, il lockdown, quando ci chiuso a Rinda, cioè, e ti fatto tutti questi tipi di ordinanze a schiovere, ma non facevo niente più, ma almeno se mamma avrei tra 7-10 giorni, che ne viene, cavolo, ma è dal, ma non siamo noi responsabili, scusa, ma noi siamo a responsabilità della nostra, siamo a firmare vaccino, firmiamo consenso informato per fare vaccino. La responsabilità è della nostra se non ci vogliamo fare vaccino, che siamo responsabili della pandemia. La responsabilità è della nostra se voi ci facete organizzare bar, piazze, stadi e cose e noi usciamo se facciamo a fare bordello. Ma noi ci capite, è sempre responsabilità la nostra, ma qualche responsabilità la vostra che faticate, ci potesse pure stare o no? Perché, no, ma chi le mette l'avvocato romesi, chi le qualcuno si piglia Covid da questi 10 giorni, qualcuno va bene a fare una, come si chiama, una citazione, perché, cioè, voi potevate già sapere, facciamo come è successo tanto, vi ricordate, quando è cominciato il virus, Atalanta, Valencia, lo stadio e cose, cioè, ma sapete, ma per carità, ma voi diritti che ci sta variante delta e chi lo mette in dubbio? Però proprio perché state preoccupati non ci facete fare tutto questo bordello. Cioè, ti capi? E un po' che... vabbè. Comunque, io ci ho pensato poi un po'. Volevo dire una cosa, ma questo è un pensiero mio personale, che però vale pure per voi, Cioè, se tutta questa, come si dice, tutta questa passione, no? Tutta questa passione, questo amore, che ci ha messo tutta questa gente per questa nazionale, ci ha messo pure per questa nazione, forse fossimo il meglio paese del mondo, io. E che si vuol dire pure a voi. Pensateci un po' a questo fatto, Vabbè, ci sentiamo con tutti e tre, io. Un bacione a Gennarino vostro. E ciao, io. Ciao, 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 ciao.